Tu sei pazzo da furta, dalle gare! Grazie per la visione! E destra 5, per attenzione subito a destra, 2 scende e entra nell'ovale, 2 scende e entra nell'ovale, bravissimo! In sinistra 4 lunga, 4 lunga, 30 sinistra 4 lunga ancora, 4 lunga e subito a destra 3, 2 tempi! 3, 2 tempi, tienila, tienila, bravissimo! 30, tornantone sinistro, tornantone sinistro! 150, via, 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 bravissimo! 50, attenzione, tornantone destro, lungo, sporco, taglia! Dove è bravo esserci i picchetti, eh? Lungo, sporco, taglia! In sinistra 6, e alle piante sinistra 6 ancora, per attenzione, in versione sinistra i cartelli leva! Attenzione qua, eh? In versione sinistra leva! Occhio che ha sporca, eh! 50, destra 6, diventa 3, ai paletti, 3 ai paletti! 100 salta, e al piantone sinistra 2, occhio sinistra 2! Per subito destra 3, lunga, 3 lunga, in destra 3, apre! 30, sinistra 2, sporca su Bivio, scivola, 2, scivola, sporca su Bivio! 100! Sinistra 6, e 50, sinistra 6, sale! E molta attenzione al fine muro, sinistra 2, sudosso scende! Attenzione qua, in destra 2, e 100 sinistri! E molta attenzione in fondo, destra 6, sudosso! 6, sudosso! 50, destra 5, sudosso! 5, sudosso! In sinistra 4, per imposta a destra, e subito sinistra 2, taglia, sporca, chiude! Subito in sinistra 2, taglia, sporca, chiude! In destra 4 scende! Per subito sinistra 2, taglia, sporca, chiude! 100 tossati! E 50, sudosso, dritto! E al verde sinistra 2, taglia, chiude! 2, taglia, chiude! Attenzione qua, eh, che scivola! In subito destra 2, taglia, lunga! 2, taglia, lunga! In imposta a sinistra, taglia! 50, al verde sinistra 2, chiude! In sinistra 6, sinistra 6! E attenzione alle case, sinistra 2, stretta! Sinistra 2, stretta! E qui attenzione che iniziano le curve strettissime, eh! In destra 2! 2! Tranquillo, eh! In sinistra 2, salta! In destra 2, taglia! 2, taglia! In sinistra 2, taglia, salta! Attenzione, eh! 2, taglia, salta! E in posta a destra! E 50 sinistri! Molta attenzione! In fondo alle piante, destra 2, sul pivio! Attenzione, destra 2, sul pivio! Dai che ci siamo, eh! Dai, Simo! 100! Al palo destra 2, taglia! 2, attenzione, taglia! In sacrifica a sinistra 6! Sacrifica a sinistra 6! E stacca subito per sinistra 2, sudosso! 50 sinistra 6, lunga! In destra 6! Destra 6! In sinistra 3, gira! In imposta a destra! E destra 3, lunga! Attenzione, salta! 3, lunga, salta! E subito sinistra 3, attenzione, pericolosa! 50, rotti! In imposta a destra! E a Rai, attenzione, destra 2, sale! Destra 2, sale! In sinistra 6! E destra 3, taglia! 3, taglia! In 50, sinistra 5, diventa 3! Diventa 3! Diventa 3! E alla pianta destra 2, taglia, salta! Alla fine! 2, taglia, salta! Alla fine! In attenzione, sinistra 2, sconnessa, scivola! E pericolosa! 50! Sinistra 3! Sinistra 3! E destra 3, salta, taglia! 3, salta, taglia! In sinistra 3! Sinistra 3! In destra 4, taglia! E molta attenzione, sinistra 2, gira! Molto scivolosa, pericolosa! 2, gira, pericolosa! 100! Alle piante, destra 3! In sinistra 2! Destra 3! In sinistra 2, apre! 2, apre! In destra 2, taglia! 50! 2, taglia, eh! 50! Dosso e destra 4, lunga, lunga! 4, lunga, lunga! E sinistra 3, alle case, apre! Sinistra 3, apre! E 30! Dopo i bidoni, destra 2, scende su Bivio! Destra 2, scende su Bivio! Vai, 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 vai! In sinistra 6! Per destra 5, attenzione qua, eh! In sinistra 5! 50, destra 5, in fondo! Per attenzione, destra 3! Occhio, destra 3! E sinistra 6, taglia! In destra 6, lunga! E molta attenzione alle piante! Destra 3, taglia! 6, lunga! E alle piante! Destra 3, taglia! In sinistra 2, chiude! Occhio, sinistra 2, chiude! In destra 6, taglia, apre! Per imposta sinistra! E imposta sinistra sudosso! E destra 5, scende! Subito destra 5, scende! 100! Fine! E sinistra 6!